Buongiorno Italia, mamma mia, mi pare essa caparezza. Vabbè, buongiorno Italia. Allora, sarò breve e circonciso. Allora, un tu, cioè uno di tu, ha avuto una bellissima idea di dire: ma perché nel ponte dell'1, 2, 3 novembre non facciamo un raduno? Eccellente idea, aggiudicata. Allora, siccome siamo nel periodo autunnale, no? Io credo che uno dei migliori posti per fare questi tipi di raduni, di incontri, di ritrovi sia la Brussa di Caorle. Ne abbiamo già fatto uno in passato. Se vuoi andarti a vedere i video su YouTube, scrivi Brussa spazio puntine e poi premi anche invia, se no non succede niente. Cosa fare, dettagli, com'è il posto, eccetera eccetera, per chi non lo conosce. Allora, praticamente ci ritroviamo su questo enorme prato, tutto è gratuito e siamo circondati da boschi, campi, è bellissimo, ci sono i cervi, ci sono uccelli di tutti i tipi, sì, volatili, no? E poi sei a 200 metri dal mare, spiaggia selvaggia, cioè non c'hai lampioni, negozi, alberghi, non c'è niente, proprio selvaggia, bellissimo. Si può andare anche con la mountain bike perché la spiaggia è ben battuta, quindi mi raccomando, ricordati, portati la mountain bike. Tra gli accessori da portare, poi scrivo anche tutto qua sotto in descrizione, magari una torcia per fare le esplorazioni notturne, no? Che è sempre bello, dei binocoli per gli animali se ce li hai, e la macchina fotografica perché fidati, insomma, è un bel posticino. Non serve iscriversi, non c'è ovviamente nulla da pagare. Non ci sono servizi dove siamo noi. Ti metterò il link per un distributore, diciamo, che trovi per strada nell'eventualità, insomma, passi di sera, ti attacchi là al rubinetto e carichi. Altrimenti c'è un ristorante, si chiama Mazarak, ti ho segnato anche quello nella posizione, ti metto il link qui sotto, che ha carico e scarico a 5 euro. Casomai dipende dall'orario in cui arrivi, ti ho messo anche il numero di telefono, dagli un colpo di telefono per sicurezza, insomma, prima di arrivare. E cosa da portare? Niente, a parte così quello che ho detto, ma è assolutamente opzionale. Per quanto riguarda il cibo, di solito quando si fanno sti raduni ci organizziamo così: ognuno porta in termini di quantità per sé da mangiare e da bere, no? Dopo, se uno vuole mangiare in compagnia, viene a mangiare in compagnia, e se vuole come in China, no? Si passa la roba, si mangia un po' di qua, un po' di là, un po' di tutto, si spilucca, si dice da noi, no? Ma credo sia internazionale. Quindi ritrovo già da venerdì 1, poi si fa il sabato e la mattina o il primo pomeriggio di domenica. Dopo, insomma, chi viene da lontano già si prepara per partire e va avanti, insomma, ecco. Non preoccuparti se non conosci nessuno, è sempre bella gente, e comunque, insomma, si va in questi raduni anche un po' per conoscerci, non c'è nulla di organizzato, quindi stai proprio tranquillo, sciolto, vai là e trovi sempre da chiacchierare, fidati. Un'ottima occasione anche perché io possa un po' dialogare con te, no? Perché ricevo una cosa che mi fa tantissimo piacere, no? Il fatto che ricevo tantissimi messaggi, però come tempo ovviamente non riesco a starci dietro a tutti, no? Cioè è proprio impossibile. Ci sono giornate e ti arrivano 20-30 chat, e un conto è rispondere magari con una faccina, come ogni tanto faccio, magari la gente mi manda anche a fanculo, dice: guarda sto qua, io gli faccio un discorso e mi risponde con la faccina, ma aprire e gestire 20-30 chat capirai che è veramente un casino. Tieni conto, insomma, che poi devo fare anche i miei lavoretti, poi c'ho anche il vlog, l'Alessia e tutto quanto, quindi è proprio assolutamente impossibile. Cogliamo l'occasione in questi raduni per stare tutti assieme, ciaccolare. Vi faccio vedere anche il pulmin, ovviamente sarò con pulmin, l'altro non c'è più. E sì, ho spoilerato un po', il video dell'altro discarosso che è stato venduto sarà questa sera. Al momento del raduno, pulmin avrà sì l'impianto elettrico finito, non avrò il frigo e non avrò le modifiche di falegnameria, quindi ecco, sì, è vero, quella del frigo è un po' una rottura di scatole. Quindi da parte nostra porteremo tipo risotti già pronti, pasta, quelle cose là, perché non avendo il frigo, hai capito, è un po' un casino. Quello che ho, per chi sa, non funziona solo con la 220 e anche malino, cioè malino, funziona bene ma non come uno nuovo, ecco. E comunque vabbè, a gas non funziona, quindi la siamo in libera e non ho il frigo. Vabbè, vi racconterò, vi farò vedere il pulmin. Dai, adesso Yuri, basta tasi, tanto c'è scritto tutto in descrizione, taia.